Stiamo per entrare nel centro medicina nucleare PET dell'azienda ospedaliera per l'emergenza Cannizzaro di Catania, diretto dal dottor Massimo Ippolito. Vediamo di che cosa si occupa. Dottor Ippolito, allora, medicina nucleare fa prevalentemente diagnostica e anche in un modo assolutamente all'avanguardia. Sì. Allora, il nostro centro ha una particolare caratteristica rispetto agli altri centri di medicina nucleare, perché è costituito da due parti importanti, la parte di diagnostica e la parte di produzione dei radiofarmaci. Siamo l'unico hub in Sicilia che presenta un ciclotrone pubblico e produce di fatto i farmaci radioattivi, che sono le molecole necessarie per poter fare diagnosi. Cioè il ciclotrone è quello che produce i radiofarmaci e li fate voi qui? Li facciamo noi qui e non solo li facciamo per noi, ma anche li distribuiamo agli altri centri pubblici, ma perché la finalità di questo centro era quella di poter produrre dei farmaci per sviluppare sul territorio ovviamente tutte le PET che erano necessarie per le esigenze del nostro Spieghiamo che cos'è la PET e che cosa sono questi radiofarmaci, come agiscono. La PET è l'acronimo di tomografia emissione di positroni, non è altro che una macchina che rivela la radioattività che noi somministriamo al paziente per tramite dei radiofarmaci radioattivi. Che cosa sono i radiofarmaci radioattivi? Sono farmaci a cui leghiamo delle lampadine e così possiamo seguirne il percorso all'interno del corpo e quindi valutare bene qual è il metabolismo della malattia, le funzioni della malattia e quindi vederne quant'è l'estensione della malattia, qual è il modo in cui questa malattia è attiva o meno attiva. Questo rientra soprattutto nel campo dei tumori fondamentalmente. Esatto, possiamo dire, dottore, che in pratica altri esami come la TAC fotografano l'interno del nostro organismo, ma la PET vede come funzionano le molecole, quindi ci dice quanto è attivo l'eventuale tumore? Ecco, la TAC ci dice qual è la forma della malattia, le misure, che rapporti ha, vede se non siamo più vicini ovviamente ci tocchiamo e può meglio rappresentare questo dettaglio. Il PET invece ci dice qual è il metabolismo intrinseco della malattia, per cui ci sono alcuni tumori, per esempio, che hanno un consumo elevato di glucosio, se noi marchiamo il glucosio vediamo quanto è attiva la malattia e vederne la risposta precoce nel momento in cui facciamo le terapie adeguate, perché in quel caso, al di là che il volume della malattia si sia ridotto o meno, se il metabolismo si è ridotto vuol dire che il paziente è chimiosensibile e quindi la scelta del clinico... Quindi quella terapia funziona. Esatto. Questo. Quindi c'è un radiofarmaco per un diverso tipo di tumore. La forza di questo centro è che, avendo il ciclotrone, siamo riusciti negli anni a sviluppare 6 radiofarmaci che utilizziamo a uso clinico ogni settimana, per cui c'è un farmaco specifico per il tumore della prostata che si chiama PSMA. In questo caso questo farmaco funziona sui recettori della malattia, per cui noi andiamo a vedere qual è l'aspetto recettoriale. Per i tumori endocrini abbiamo il Gallio Dotatox, che è un altro tumore che ci permette di dire quanto è estesa la malattia e come se essa ha risposto o meno, ma tutto questo dobbiamo sempre integrarlo in una filiera. Noi abbiamo la fortuna in questo ospedale di avere multiple discipline, oncologico, anche radioterapia e anche TAC, e quindi tutto questo viene messo insieme per poi fare i processi multidisciplinari per poter decidere nell'interesse del paziente qual è la terapia più idonea. Arrivare a una diagnosi e quindi a una terapia. Presentiamo il reparto in numeri, quante persone sono qui a lavorare e quanti esami fate ogni anno? Allora, per quanto riguarda i numeri delle persone che lavorano qua dentro, sono in realtà esigue, tenuto conto questa mole di lavoro così importante che man mano vedremo. Sono importanti le macchine anche. Sì, ma i reparti li fanno gli uomini, poi fanno certo le macchine, ecco. Quindi noi abbiamo solo una ventina di persone che lavorano sotto la mia unità, sono divise in componenti plurime, perché in questo caso avremo sia i medici, sia l'accettazione che è il lab del reparto, perché è quella che accetta e quindi fa da filtro per le richieste dei pazienti, e questo ci ha consentito in questi anni avere un discreto successo, tenuto conto che ogni anno noi facciamo circa 7.000 prestazioni di solo PET, più altre 4.000 delle altre prestazioni, quindi avremo un goal di superate i 10.000 esami. 10.000 esami, ma perché il goal che mi ero posto quando sono tornato dalla Lombardia era quello di ridurre questa benedetta mobilità passiva per noi ma attiva per gli altri. Basta viaggi della speranza, non bisogna andare... No, non è questione di viaggi della speranza, bisogna organizzare meglio la sanità. Ecco, bisogna andare... Abbiamo poi ovviamente ecco, importante la segreteria, perché qui si accede tramite telefonata diretta e con la prescrizione del medico, cioè non si passa dal CUP per questo tipo di esami. No, non si può passare dal CUP e c'è un motivo molto specifico, questo non avviene solo qua in Sicilia ma avviene in tutta Italia, perché ogni prenotazione, ogni esame prevede delle preparazioni particolari che il CUP ovviamente non può conoscere e quindi questo viene demandato solo alla segreteria. A questo si assumono
anche la presenza del corpo degli infermieri, dei tecnici di radiologia, che sono quelli che di fatto acquisiscono e l'infermiere accudisce al paziente, e poi tutta la parte di radiofarmacia, dove abbiamo ovviamente chimici, fisici e biologi che devono ovviamente produrre questo radiofarmaco, lo vedremo più avanti, e dirci se questo radiofarmaco può essere utilizzato a uso clinico. E allora sai che facciamo adesso? Scendiamo nel laboratorio di radiofarmacia. Perfetto. E andiamo a vedere come funziona. Perfetto. Ora andiamo a visitare il laboratorio dei radiofarmaci, Sì. dove c'è il ciclotrone, ma le chiedevo prima dell'importanza delle macchine, perché appunto voi ne avete quante e soprattutto avete alcune PET di nuovissimo modello, Sì, nuovissima noi abbiamo concezione. avuto la fortuna in questi anni di poter aggiornare sempre il nostro parco macchine, siamo l'unico centro pubblico che ha 2 PET e 2 cammacamere. La ultima PET che è arrivata con i fondi del PNRR, la caratteristica di questa PET è che ha dei cristalli molto piccoli e quindi ci permette di vedere le lesioni più piccole perché aumenta la risoluzione spaziale, e questo ne trae un grosso vantaggio ai fini della diagnosi integrata con le altre metodiche. Che cosa succede qui? Che cosa fate qui? Allora, questo è il nostro punto di riferimento, perché questo è il laboratorio del ciclotrone, abbiamo detto che è l'unico pubblico che funziona in Sicilia. Per funzionare questo laboratorio ha bisogno dell'autorizzazione dei 7 ministeri, e questa è già la cosa più complicata da poter raggiungere. 7 ministeri? Perché ogni stanza deve mantenere delle depressioni, delle condizioni di sicurezza atte a evitare che il personale che lavora qua sotto possa irraggiarsi. Tant'è vero che, come potete vedere in queste immagini, abbiamo una valutazione continua delle depressioni di ogni stanza, e come potete vedere in queste immagini qua abbiamo le telecamere che riprendono il ciclotrone. Vedete qui come queste immagini in realtà sono un po' sgranate, perché la mattina quando noi produciamo i neutroni, quando facciamo l'accelerazione, questi rompono i cristallini. Altra cosa Comunque, sicurezza per il personale e anche ovviamente per i pazienti che riceveranno. Il modo di funzionare del ciclotrone è abbastanza semplice, è questo. Questo è il ciclotrone, ha 8 porte e funziona in questo modo. Noi all'interno di questo ciclotrone, che si trova di sotto all'interno dei campi magnetici, abbiamo delle D. Se noi mettiamo una carica positiva lì dentro e cambiamo potenziale d'azione, questo elettrone con questa carica positiva, e questo positrone comincia a girare e viene così accelerato. Uscendo dalla porta va a introdursi all'interno di un'altra molecola, di un altro atomo, e ne cambia quindi il suo peso atomico, e quindi cambia anche il significato. I radiofarmaci che qui producete, che qui escono da qui, spesso devono essere utilizzati immediatamente, nel giro di La poco caratteristica tempo. di questi farmaci è che hanno una breve vita. Il farmaco più comune, che è l'FDG, che sarebbe un altro che zucchero reso radioattivo, ha un'emivita di 2 ore, che significa che ogni 2 ore, come se fosse una batteria, che ogni 2 ore si riduce del 50%. Quindi grande organizzazione nel gestire gli appuntamenti, e torniamo appunto alla sua segreteria. Però sarebbe più semplice dire anche che, anzi più complicato, dire che non abbiamo solo dei farmaci. Questo è il farmaco che ha un'emivita più lunga, abbiamo farmaci che hanno un'emivita molto più breve, come per esempio la carbonio-metionina, e questa carbonio-metionina, che è uno di quei farmaci che utilizziamo come eccellenza in 5 centri in Italia, che ha un'emivita fisica di 20 minuti, quindi dobbiamo correre non solo nel produrre la molecola, nel garantirle la qualità del prodotto per poterla poi somministrare al paziente, e sopra i tecnici devono correre per fare la rilevazione, in modo tale che in poco tempo possiamo fare più pazienti possibili. È davvero un lavoro, un'attività di cui non ci si rende conto fuori, il grande pubblico. Oggi abbiamo cercato di spiegare delle cose che sono un po' anche difficili magari da capire per tutti, però volevamo farvi capire, volevamo trasmettere l'importanza di questo reparto, di questa medicina nucleare. Dottor Ippolito, come lo vede il futuro della medicina nucleare? Che cosa può succedere ancora di nuovo? No, succederanno tante cose, perché succedono continuamente. Anche nell'interesse nostro, diciamolo Gli stessi così. radiofarmaci sono spesso Quindi noi, il nostro hub, il goal del futuro per un medico nucleare è avere dei radiofarmaci sempre più specifici per particolari patologie, da una parte. Dall'altra parte c'è la volontà di prendere queste immagini e renderle multimodali, ovvero sia consentire immagini che vengono da hub diverse, renderle uniche, un attacco da una parte diversa della Sicilia, una risonanza dall'altra parte, determinare il volume ai fini poi dei piani terapeutici. Unire questi piani diagnostici. Certo, questa è la multimodalità, che poi si spinge ancora più in avanti in quella che sono le realtà aumentate, perché da questi dati esce fuori il ragionamento della radiomica, che ci dirà nel dettaglio
che poi è l'intelligenza artificiale nella sostanza. La radiomica, sempre lì poi andiamo a parare, è intelligenza artificiale. Perché io sono convinto, questo lo posso dire, che il futuro sarà molto più semplice. Da una parte ci sarà una stretta correlazione tra micro e macrocosmo. Il microcosmo sarà fare un prelievo a un paziente, vedere quali sono i fattori che ci mettono il sospetto di una malattia, e poi col macrocosmo, che è la medicina nucleare, la radiologia in genere, andare a vedere dove la malattia, quanto è estesa, al fine che poi i colleghi possano interagire. Le macchine sono importanti, ma come abbiamo detto, le persone di più. Questo è ovvio. E questo futuro, dottor Ippolito, voi lo state già costruendo anche con la ricerca, perché qui fate anche ricerca in sinergia con l'università. Noi in realtà non facciamo ricerca solo con l'università, facciamo ricerca con tante università e con tante strutture. L'Università di Catania lavora con noi perché noi produciamo il farmaco di ricerca innovativo in questo centro, che poi deve essere testato su un modello animale e quindi sulla preclinica. Quindi loro hanno una PET, TAC, una micropet, e quindi su quello possono avere la biodistribuzione. All'Università di Catania, dove la responsabile è la dottoressa Parenti, non solo abbiamo fatto questo, ma abbiamo messo in filiera anche l'Istituto di Fisica del Sud, che come tutti sanno fa la protonterapia, quindi l'ateroterapia, e anche loro sono autorizzati su modello animale. Lì il responsabile è il professor Giacomo Cuttone. E non ultimo, per fare la valutazione di questi tutti i dati, siamo in correlazione diretta col CNR Italia, Istituto di Bioimmagini di Milano, che ha una succursale ovviamente a Cefalù, per dare spazio proprio alle risorse del territorio. E con queste abbiamo creato in realtà l'unica filiera, l'unico hub su base nazionale, perché una volta che uno produce un farmaco che ha una vita così breve, se siamo così vicini possiamo realizzare il nostro percorso e quindi fare dei farmaci che potranno essere poi utilizzati a uso clinico nell'umano. E questa è la prova che sono importanti le macchine, ma sono soprattutto importanti i pensieri e le persone che hanno i pensieri. E le persone sono importanti, specie quando collaborano tutti insieme. Grazie, buon lavoro al reparto di medicina nucleare dell'azienda Canizzaro di Catania. Grazie dottor Ippolito. Ecco un altro fiore all'occhiello dell'azienda ospedaliera Canizzaro, il servizio di medicina nucleare, unità operativa complessa di medicina nucleare diretta dal professor Ippolito, che ha consentito la produzione di radiofarmaco, è una cosa innovativa, la presenza di un ciclotrone, il raccordo operativo funzionale strategico anche con l'ambito clinico della ricerca, quindi con l'università, per la messa a punto di nuovi farmaci, la produzione di elementi per la costituzione di radiofarmaco nel trattamento, nella individuazione precoce e nel trattamento delle patologie neoplastiche di diversa sede.